Oroscopo birraio, perché le stelle sono gialle come la birra. Mese di dicembre. Oh, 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 oh. Ma questo è Babbo Natale che vi parla. Ariete. Vostra suocera è in congiunzione con il signor Gino, suo compagno alcolizzato di polca, al circolo dei ferrovieri. Sarà quindi impegnata a fare le prove dei passi di danza e a scolarsi qualche birra media. Ciò la distoglierà dal rompervi sistematicamente le palle per tutto il prossimo mese. Venere in Leone favorisce i rapporti amorosi. Lasciatevi trasportare da quel sentimento puro e bellissimo che provate per il boccale di birra che il vostro collega ordina sistematicamente ad ogni colazione e smettetela di sberlicare la schiumetta residua sul bordo del suo bicchiere. Toro. Martin Leone cerca di mettere un po' di zizzania tra le vostre amicizie. Il vostro vicino di casa, invece, proprietario di un commercio illegale di birra fatta in casa, pare si avvalga di un'enciclopedia britannica vietata in alcune zone dell'Africa, cerca di rabbonirvi con giri di parole dai quali le stelle mettono in guardia. Attenti anche ai cereali che state coltivando sul vostro balcone di casa. Con una scusa potrebbe venire a fotterveli. Insomma, tutto fa brodo. Gemelli. Mercurio in questo mese passa in Leone e pone fine alla lunga sosta nel vostro segno. Il vostro partner, invece, passa inspiegabilmente dal doppio malto all'acqua corrente. Probabili corna in vista a causa di sedicenti elettricisti. Assoldate qualche buon investigatore privato e pagatelo in pinte. Ma attenzione, le birre non si potranno poi detrarre dalla dichiarazione dei redditi. Cancro. I piccoli guai familiari non devono turbare il vostro equilibrio. Lasciate che i vostri figli si divertano a tirare sassi o a rompere i bicchieri vuoti che imprudentemente avete lasciato in veranda, accanto al mozzicone di canna che vi siete sparato la sera prima col vostro amico di ritorno dall'Olanda. Bene la salute, ma forse fareste bene a consultare un medico per accertarvi che canne e doppio manto non possono causare un mix letale capace di rendere orfani i vostri pargoli criminali. Leone. Un po' di malumore serpeggia nel rapporto di coppia. Sarà dovuto forse a quelle ricevute che avete trovato nel suo portafoglio e che testimoniano, nell'ultimo mese, consumazione di sola Coca-Cola? Occorre ravvivare il vostro ménage e non esiste nulla di meglio di una doccia bollente a base birra. In amore occorre quindi pazienza e comprensione. Vergine. Avete davanti a voi un periodo di lunga riflessione e meditazione, contornati da un sacco di gente che controllerà il vostro stato fisico e mentale. Incontrerete nuovi amici ed una persona con cui dividere alloggio e birre, ma quelle solo all'ora delle visite. Potrete camminare parecchio e vedere spesso amici e parenti, ed uscirete da questa fase con un nuovo vigore ed entusiasmo. La prossima volta, però, evitate di ubriacarvi dinanzi alla caserma dei carabinieri urlando «Dio benedica il re e la regina madre». Bilancia. Una nuova professione vi darà un sacco di soddisfazioni. State forse pensando alla nobile professione del mastro birraio? Beh, perché no? Lavorerete in mezzo alla gente in una zona di grande passaggio e traffico. Tutti coloro che incontrerete per motivi professionali vi lasceranno laute vance e sui loro volti noterete evidenti i segni della soddisfazione e della raggiunta tranquillità. Pronti per spillare una birra? Ma anche no! Con le vostre mani spazzerete via ciò che rimarrà dei loro sfoghi e laverete con limpida acqua ogni segno del loro passaggio. Scorpione. Siete depressi perché pensate di essere soli al mondo, di non piacere a nessuno? Vi sentite tristi perché non riuscite più a gustarvi una buona birretta in compagnia? Pensate che la vita non sia stata generosa con voi e vi sentite quasi inutili? Ritenete di non risultare simpatici alla gente, nessuno vi offre mai da bere e pensate di essere quasi ripugnante alla vista? Sì, vero? Beh, avete ragione. Buona bevuta, in solitaria. Sagittario. Sotto una luna magnifica e fortunata troverete finalmente l'anima gemella. Potrete così finalmente farvi curare quei fastidiosi e perenni calli alle mani che non vi hanno permesso di studiare pianoforte come volevate o sollevare degnamente un boccale di doppio manto. Sappiate però che il vostro futuro partner non vorrà avere rapporti prima del matrimonio. Il consiglio è quindi di ammazzare l'attesa affogando le vostre pulsioni in una bella birra gelata. Capricorno.
Avevate bisogno di affetto e volevate comprarvi un animale da compagnia? Bene, ma quando vi hanno suggerito un tenero baffuto peloso, i vostri amici intendevano un piccolo gattino tigrato, non quel povero mastro birraio che avete rapito dalla sua birreria nella vostra ennesima serata sbronza. Lasciatelo andare, anche perché i parenti hanno già denunciato la scomparsa ed in carcere vi sentireste ancora più soli. Acquario! Non è stato un bel gesto usare la dentiera dei vostri nonni per giocare a racchettoni in spiaggia. Quindi ora non lamentatevi se gli stessi vi hanno tolto dal loro testamento. E toglietevi dalla testa l'idea di riottenere la loro fiducia, offrendo loro una cassetta di rosse e 14 bionde artigianali. Sapete che il nonno è intollerante all'alcol. Meglio non affrettare le cose. Pesci! Siate buoni con voi stessi. Non continuate a torturarvi. Ubriacarsi in maniera molesta non è un problema. Capita a moltissima gente in continuazione tutti i giorni. E non importa se avete sboccato l'anima nella piazza centrale del paese, la domenica mattina a mezzogiorno nel bel mezzo della processione cittadina. Sarei curioso solo di sapere una cosa. Ma perché la parmigiana di melanzane e il gelato alla vaniglia? L'oroscopo birraio vi saluta e saluta l'avvento di Babbo Natale. Al prossimo mese, nel prossimo anno, gennaio 2015.